Ed eccoci qua, eccoci qua, sempre di notte e sempre in silenzio. Una notte di lampi, tuoni, saette e pioggia, e anche un po' di vento. Se avessi un microfono di quelli potentissimi potreste sentire adesso i tuoni. Penso che ci siano molti tipi di pioggia, sinceramente, o meglio ne ho sperimentati molti nella mia vita. C'è quella, c'è la pioggia che fa bestemmiare, è quella che magari ti coglie all'improvviso quando stai tornando da qualche parte, quando sei senza ombrello, senza niente, e a un certo punto comincia a piovere. Pioggia da bestemmi, insomma, per rilatuta. C'è quella che affronti anche con audacia. Che ne so, stai bevendo qualcosa, un aperitivo, qualcosa, devi tornare a casa, comincia a piovere. Chiaramente, ombrello non te lo porti via, non hai niente, però pensi che puoi farcela. Un po' te ne freghi, dici. Due o tre gocce d'acqua non hanno mai fatto male a nessuno. Dopo, magari, il giorno dopo sei piegato a casa con le cervicali, ma questo è un altro discorso. Dopo c'è la pioggia, secondo me, quella romantica, diciamo così. La pioggia romantica è quella che, magari, non sei da solo, non sei da sola, e ti fermi, magari, sotto i portici, sotto... Io ne so, da qualche parte, in dolce compagnia e aspetti che passi. C'è una scena di un film che è l'appartamento spagnolo, almeno penso sia quella, adesso non mi ricordo, che ha cominciato a piovere e i due protagonisti si sono praticamente... Non mi ricordo, forse pioveva, forse sì, forse no. I due protagonisti si sono messi stretti, stretti, sotto l'entrata di una porta, di una casa, metta dentro, metta fuori. Una bella scena, un bellissimo film, secondo me. Molto nostalgico, quindi, chiaramente, lo amo. Un altro tipo di pioggia è quella che fa paura. Quando ne scende tanta, tanta, tutta all'improvviso. Tu la guardi, ma hai paura. Non so, ti fa paura. Semplicemente ti fa paura. Un altro tipo di pioggia è quella, magari, di notte, verso le tre, le quattro. Stai dormendo e ti svegli perché senti proprio che picchietta sulla persiana, sulla finestra. e stai là, magari è inverno, magari è al caldo, e questo rumore ti conciglia il sonno, ti conciglia, ti fa sentire al sicuro, perché tu sei al sicuro. Questa è una delle piogge che preferisco, sinceramente. La pioggia di notte. Mentre dormo. Perché comunque accompagna i sogni, accompagna il riposo. e anche se ti svegli non è... stai in pace, non so come dire. Sentire questo rumore con un po' di vento ti fa sentire in pace. Un altro tipo di pioggia che sto sperimentando negli ultimi mesi è quella da solo. Magari non importa tanto l'ora. Meglio se è notte comunque. Tipo adesso. Apro la finestra, la porta finestra e sento la pioggia che tocca il terrazzo. Ma mi metto là ad ascoltare, a sentire, a pensare. Che poi io penso sempre. Penso veramente sempre. Anche quando faccio qualcos'altro io penso. Non riesco mai a focalizzarmi su un argomento. Ho sempre qualcos'altro a cui pensare. Anche se anche nei pensieri sono un po' a senso unico. E' un po' a senso unico. Però penso sempre a... La pioggia proprio... È come se... accogliesse i miei pensieri. Perché di solito i miei pensieri sono in caduta libera. Cioè proprio quando escono. Molti miei pensieri non riescono a prendere il volo. Quindi si schiantano. La pioggia li accompagna. Li fa scivolare. Li rende più dolci. Più sensibili. Più sensibili. Più sensibili di così. È impossibile. Però li... Li accarezza. Li fa... Li accompagna per terra. È un dolce cadere. Stanoate ho scritto una frase. Pioggia e silenzio. Dal pianeta nostalgia. È tutto. Linea ai ricordi. La frase secondo me è molto... Che sento molto mia perché... L'ho anche scritta. Perché è proprio vero... La pioggia in solitudine... Favorisce i ricordi. A parte che con me i ricordi hanno gioco semplice. Vedo una vetrina... E sopraggiungono i ricordi. Vedo una strada e arrivano i ricordi. Oggi sono andato in un supermercato... A Jesolo, Ipertosano... E ho visto ricordi. Ricordi su ricordi. Quindi... Lo so che con me i ricordi hanno... Vita facile. Però... Quando c'è la pioggia... C'è il silenzio... E rivivo certe scene... È come se la pioggia proiettasse... Proiettasse il passato. Però è un film anche se magari è un po'... Doloroso... Un po'... Malinconico. La pioggia riesce a dare... Quelle immagini... Che vedo... Una musicalità è una... Che le rende fluide. Che rende queste immagini... Più accondiscendenti... Più... Insomma... Che fanno meno male. Quindi benvenga questa pioggia... Che... Non lava i pensieri, eh. La pioggia che amo non lava i pensieri. Li veste di una musica nuova... Che vi piace sentire... Ascoltare... E vivere... Buonanotte... E sempre auguri tripli... Cucciolo... E vi... E vi... E vi? Che vi diecia sentire... Che ri... E vi? È un po' Esmeristante... E vi? E vi? E vi?